La bandiera del Botswana è stata adottata il 30 settembre del 1966. Si presenta azzurra con al centro una banda orizzontale nera bordata di bianco. L'azzurro simboleggia l'acqua e deriva dalla parola presente sullo stemma del paese, pula, che in lingua suana significa pioggia, mentre la banda nera e bianca sta ad indicare l'armonia razziale nonché l'animale nazionale simbolo del paese, ovvero la zebra.